6 destra, 100, 3 sinistra, 150, 2 sinistra, molto lunga, stringe, in 3 destra, non tagliare, apre su crinale, in 5 destra, lunga, apre 30, 2 destra, lunga, in 3 sinistra, 30, 4 sinistra, non tagliare, 1 destra, apre su crinale, in 2 destra, non tagliare, 2 sinistra, lunga, apre, stringe, in 5 destra, su crinale, molto lunga, attenzione, stringe, 2 lunga, in 6 destra, in 2 sinistra, lunga, apre su crinale, 6 destra, in taglia, 5 sinistra, apre 150, 2 destra, apre 4, molto, molto lunga, 50, 4 sinistra, stringe 3 su ponte, 30, 4 sinistra, lunga, apre in 5 destra, 100, stretta 4 destra, in corta, 6 sinistra, 40, 4 destra, apre 6, e crinale, in 2 sinistra, non tagliare. Non tagliare. Non tagliare. Non tagliare. Non tagliare. 5 destra, non tagliare, 3 sinistra, stringe, in 4 destra, in taglia, 3 sinistra, in 2 destra, stringe, in 6 sinistra, in 6 destra, lunga, apre 30, tieni la destra, in 2 sinistra, stringe, in 3 destra, in 5 sinistra, taglia poco, in 5 destra, su crinale, imprime 5 sinistra, su crinale, apre 50, 1 destra, lunga, apre, imprime 4 sinistra, apre, e stringe 4 sinistra, molto lunga, 80, 2 destra, taglia poco, e 3 destra, taglia, 3 sinistra, lunga, stringe, tieni la destra, su 80, crinale, e piatto sinistra, 150, 6 sinistra, 50, 4 destra, apre, 6, molto lunga, stringe su crinale, per la pole, 4 sinistra, molto lunga, apre 6, 60, piatto destra, 50, 3 sinistra, lunga, in 5 destra, lunga, e corta 4 destra, 4 sinistra, lunga, stringe, in 6 destra, lunga, su crinale, rallenta 30, 1 destra, lunga, stringe, e 3 sinistra, lunga, apre, 100, 3 sinistra, lunga, apre, e stringe, in 5 destra, 30, 2 destra, stringe, in 6 sinistra, in 5 destra, taglia poco, 5 sinistra, stringe, in 5 destra, lunga, stretta, 30, 4 sinistra, apre, 6, molto lunga, 30, 5 destra, su crinale, e tieni la sinistra, su 30, 4 destra, taglia poco, in 3 sinistra, stringe, 100, 6 destra, 150, 6 destra, 30, non tagliare, 3 sinistra, stringe, in 4 destra, molto lunga, apre, in 5 sinistra, lunga, 30, 3 destra, lunga, in 4 sinistra, molto lunga, apre, e Grazie a tutti.